Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoporte. Oggi vediamo un brano bellissimo di Bob Dylan che è Nacchino e non è uno sdò. Cantare in Libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi. Iniziamo con il Sol maggiore, quindi se questo è Do, andiamo in avanti, tanto è uguale. Do, Re, Mi, Fa, Sol, Sol, Si, Re, forma e Sol maggiore. Poi ci sarà il Re maggiore, quindi questo è il Do dove ci sono i due tasti neri. Re, Fa diesis, La, forma il Re maggiore. E poi ci sarà il La minore, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. Quindi La, Do, Mi, forma il La minore. E infine il proprio il Do maggiore, Do, Mi, Sol, che conosciamo. E il La minore e il Do maggiore si alterneranno. Ora vi faccio sentire. Quattro volte. E il Do quattro volte. Ancora quattro volte. E questa è la strofa. Per quanto riguarda i tornelli, gli accordi restano sempre invariati e si alternano sempre nello stesso modo. Anna, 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 on However's door. Anna, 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 on Always door. Anna, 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 Onéro. Anna, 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 on Bloom twelve, yeah, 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 ja. Anche l'intro musicale, la parte strumentale, rimane sempre invariata. Bene, come abbiamo visto questa è una canzone davvero semplice da suonare al pianoforte e io vi lascerò in descrizione, come sempre, il link su dove trovare il testo con gli accordi, due link riguardo a come imparare degli accordi al pianoforte e la diteggiatura per entrambe le mani. Ciao, alla prossima!